partiti guardate che bellissima giornata di autunno i colori dal verde si stanno trasformando il rosso giallo e arancione è un po freschino eh però va bene va bene qua c'è una bella comitiva 2467 siamo i magnifici 7 qua sotto c'è il fiume yes ragazzi guarda che figata bellissimi welcome su premi il cuore autunno iniziano i fogliaggi tra un po faremo un giretto anche di quello ciao marchino penso che non si gira più insieme annazza siamo qua siamo qua va bene meglio tardi che mai sì sì che spettacolo spettacolo bello bello ci siamo premi il cuore qui da un'ora e 40 ci metteremo un quarto d'ora avendo scendere stiamo preparando tutto c'è chi mangia c'è chi ha fatto la pepina c'è chi ci mette le genocchiere c'è chi sgonfia le gomme c'è chi bruca le gomme gli altri ecco che devo mettere tutti i bip dopo bellissimo ragazzi guardate che roba che spettacolo wow wow ragazzi guardate dove oggi siete venuti con me sei una bestia vai danni salto in giù oh Grazie a tutti Molla tutto Saltalo questo Bravo, perfetto Cugniglia vai, vai, lascia Vai, vai, salta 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 questa Brava Brava Grazie a tutti Ok, questa è la cosa che è il piccio. oh questa è la semplice mamma le braccia questa su ragazzi durissima è pieno di scantoni uh che radici le mani le braccia mi dà tutto pietà i pedali toccano respirano e con le foglie non aiuta perché non si vede niente quindi praticamente non sai la ruota questa è lunga dove va a parare mamma mia la madonna allora ragazzi per l'ultimo tratto ho ripreso la track della demi che è una 130 130 e passare dalla mia a questa sembra di salire sopra un cavallo immizzarrito saltano da tutte le parti però è una figata pazzesca adesso qui vi devo ricordare che ha i freni più invertiti rispetto ai miei eccoci qua in salita abbiamo la Dani dietro c'è la Dani lì davanti c'è Luca io mi sono seduto così perché troppo tempo senza la bici un male assurdo giornata fantastica veramente un clima perfetto bello bello chietrone power è un clima perfetto è un clima perfetto è un clima perfetto Ma che f***a? C***a p***a! Basta che buco! Un po' più schiacciato oggi! Un po' più schiacciato! Un po' più schiacciato! Un po' più schiacciato! è buono questo questo è quasi un trio mamma mia ragazzi è scassato non si vede niente queste foglie oppa bella sta discesa io la voglio la fangola ho già detto tranquillo non si vede niente così da premi il cuore abbiamo finito ciao ragazzi se vi è piaciuto il video lasciate un like e iscrivetevi ciao